Grandissimo Fabrizio Fizzi, ci saluti tutto il web e tutti i tuoi fans E' una cosa che è inevitabile, quindi saluto tutti gli amici del web, cioè anche me stesso perché io sono un amico del web, ci vediamo là Dove ti trovano tutti quanti? A casa A casa e su web? Su web, su facebook, su twitter, su porno dappertutto Perfetto, allora io ti saluto, saluto tutto il web e ti dico una cosa Tu hai un sorriso contagioso, sei un maestro del sorriso e porti molta allegria Grazie e saluto a te Grazie Grazie Ciao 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 Ciao